Ciao, in questo video vedremo questo strumento di misura professionale che non è altro che uno strumento per misurare la resistenza di terra, quindi gli equipotenziali di cavi di terra, collettori di terra e tutto quello che ha a che fare su collegamenti di terra tra armadi e via dicendo. È costruito dalla HT Italia e presenta il problema che non si accende più. Prima dell'invio mi sono state inviate delle foto dicendo che è già stato fatto un tentativo di riparazione. Mi è stato detto che il precedente riparatore ha tolto un integrato e non è più in commercio, quindi non si può più riparare. E dalle foto sono risalito che quell'integrato è un microcontrollore. Allora gli ho detto: ma perché è stato tolto un microcontrollore che tra l'altro si trova su internet e non si può più programmare? C'è qualcosa che non torna, anche perché lui diceva che prima di portarlo al riparatore non funzionava solo il display, ma la tastiera funzionava. Quindi c'era proprio qualcosa di strano: se il microcontrollore è guasto non potrebbe andare nemmeno la tastiera. Allora mi fa: secondo me il microcontrollore è buono, ma è la sezione display che non funziona. E gli ho detto: vabbè, mandamelo, ci faccio un video, rimonto il microcontrollore e vediamo cosa c'è che non va. Andiamo quindi adesso ad aprirlo, a rimontare il microcontrollore e vedere che guasto c'è. Ho già provveduto a rimuovere il guscio di gomma protettiva, ho tolto le 4 viti, qui vediamo come collegarlo. Questo strumento non fa nient'altro che misurare la resistenza dei conduttori di terra, ad esempio la treccia di collegamento tra la porta di un quadro elettrico e il quadro. La misura viene fatta con una tensione 12 volt in alternata 50 Hz a 4 fili per compensare la lunghezza dei cavi e riesce a misurare da 0,006 ohm a 0,999 ohm, e questo è il range. Le misure sono tutte uguali, fa vedere degli esempi, ad esempio dal centrale della spina o della presa fino al nodo equipotenziale, da una parte metallica al nodo equipotenziale, e qui fa vedere tra due nodi equipotenziali in serie. Viene alimentato a 220 qua dietro con 2 cavetti. C'è il posto per una batteria, ma probabilmente è un altro modello. Qui c'è scritto Don't Open. Ho già rimosso le viti, quindi questo si apre e andiamo a vedere cosa è successo. Chi ha già tentato la riparazione ha tolto il microcontrollore dicendo che era guasto. Io qui vedo un annerimento del circuito stampato in corrispondenza del regolatore. Questo qui è un 2957, è un regolatore a 5 volt, e poi ho visto che ci sono delle scritte. Qui c'è su un 7, non so cosa voglia dire, e qui ho trovato scritto fuma. Secondo me quel fuma lì era quel calore qui generato, e poi secondo me scottava il micro, quindi hanno sentito il micro che scottava, l'hanno tolto e gli hanno detto al proprietario che bisogna trovare un micro nuovo, che non si trovano più secondo loro. Su internet io li ho trovati, ma il problema non è tanto trovarlo, è che questo microcontrollore ovviamente ha dentro un programma che penso si carichi da qui con il suo programma della Renesas. Il problema è che il firmware, il costruttore di certo non lo dà nessuno. Anche trovare uno strumento uguale non si riuscirebbe a tirar fuori il firmware da qui, perché sicuramente è protetto dalla lettura. Adesso volevo provare col tester se i 2 ponti qui d'ingresso sono buoni, se ci sono cortocircuiti, però prima di alimentarlo qua col 230, e poi qui c'è un altro trasformatore, perché il 230 alimenta questo trasformatore qui che fa tutti gli ausiliari, e tramite questo relè accende questo altro trasformatore qui che fa il 10 volt per la misura. La misura viene fatta prelevando la corrente da questa resistenza di shunt che è da 0,01 ohm. Va sotto qui, ci sono le piste, e va a questi, non so cosa sono, degli operazionali, dei convertitori AD, sono dei Max 479. Questi qua sono dei Atmel 93C50, questo qui è un quadro però, e questo 93C86, sono 2 memorie. Andiamo col tester adesso a fare un po' di misure. Provo prima i ponti d'ingresso. Come in un altro video ho già fatto vedere come si provano i ponti. Puntale rosso sul meno e l'altro puntale sull'alternata. Riesco a non coprire la telecamera. 0,5 e 0,5. Puntale nero sul più. 0,5 e 0,5. Perfetto. Proviamo l'altro. 0,5 e 0,5. 0,5 e 0,5. I 2 ponti raddrizzatori sono perfetti. Ingresso, massa, uscita, i primi 3.
sono uguali al 7805, quindi l'ingresso arriverà da un più, eccolo qui, mettiamolo sul prova continuità, questo arriva qui, secondo è la massa, no, secondo è l'uscita, è diverso dal 7805, perdono, la massa è sul terzo e l'uscita va qua a questo condensatore, poi andrà anche al micro, ok, e anche alle memorie qua. Qui vedo un 61 ohm, un po' bassino, però boh, dipende che carico c'è. Adesso proverei a dare una tensione qui, ad esempio un 9 volt, per vedere se questo regolatore regola o scalda. Ho collegato il 9 volt qui a uscita del ponte, andiamo a vedere se ho il 5 volt, non c'è nulla, quindi questa è massa, ingresso è questo qui, 9 volt, al contrario, questa è massa, questo è l'ingresso 9 volt e l'uscita è quel punto qui e non c'è nulla, quindi questo è guasto. Prima di cambiarlo, ovviamente, proviamo noi a dare un 5 volt qui, a vedere se quella resistenza misurata prima, questa resistenza qui, è un sovraccarico dovuto a un componente guasto, questo, un qualsiasi integrato che sta sovraccaricando, perché mi sembra un po' basso come valore, o se è una cosa normale. Vado adesso a soldare due fili, qualcuno qui ha già fatto queste prove, perché vedo delle palle qui, questo condensatore sembra quasi anche cambiato, e anche questo mi sembra disaldato e risaldato, oppure si è disaldato e spostato perché è andato in sovrotemperatura e poi si è guastato. Ho collegato al 5 volt dall'alimentatore sull'uscita del regolatore a 5 volt e ho i miei 5 volt, non c'è sovraccarico, sto misurando sull'alimentatore 150 mA e penso sia giusto l'assorbimento di tutto. Sotto c'è anche il display. Visto adesso che l'assorbimento è regolare, non c'è niente che sovraccarica, il mio 5 volt, monto il microcontrollore, lo saldo sperando che non siano stati fatti dei danni, sperando che i piedini siano intatti, sono un po' da pulire. Pulisco tutte le piazzole con la calza di rame flussante e lo saldiamo, e poi proviamo a dare il 5 volt per vedere se il micro scalda o se si accende qualcosa. Ho pulito un po' l'integrato, però più di così purtroppo non sarà mai come saldare un integrato nuovo. Ho pulito anche le piazzole, adesso lo monto. Il pin 1 è questo, adesso lo punto. Per fare quel lavoro qui non serve una punta sottilissima, perché si fa la strisciata. Io ho anche la punta, quella posta, però adesso non sto neanche lì a cambiarla. Metto un po' di stagno sulla prima piazzola da una parte e faccio la centratura. Faccio la centratura anche dalla parte opposta in diagonale, flussante liquido. Non serve mettere un quintale di flussante in gel intorno all'integrato, come si vede fare su tanti video su YouTube. Ok, l'integrato, anche se sono lontano, no, non è centrato bene, devo raddrizzarlo. Adesso è centrato. Adesso facciamo la saldatura. È molto semplice perché basta mettere un po' di flussante, così, e con una punta abbastanza grossa, più larga è meglio è, si va a tirare lo stagno. Se non viene dietro si aggiunge flussante. Purtroppo questo integrato non è nuovo, quindi i piedini non sono perfettamente planari con lo stampato. Sto facendo tutto occhio nudo. Ok, perfetto, un lato è fatto e così faccio anche gli altri. Adesso non sto lì a filmarli perché diventa troppo ripetitivo. Faccio anche gli altri e poi pulisco il residuo, ma di residuo ce n'è pochissimo. Guarda, già facendo così col dito è pulito, anche perché questo è flussante per saldatura già diluito dovrebbe essere con l'isopropilico.
Finita la saldatura faccio la pulizia con queste spugnette che ho già fatto vedere tante volte, che sono fantastiche, isopropilico, e si pulisce. Ok, adesso sono pronto ad alimentare, collegato il 5 volt sull'uscita di questo regolatore guasto, alimentatore a 5 volt, diamo tensione, vediamo che corrente assorbe. Adesso è limitato a mezzo ampere, sta andando in limitazione, aumenta un po' la corrente perché mi sembra mezzo ampere giusto. Sì, c'è un assorbimento di mezzo ampere, però magari ci sta che c'è anche il display, c'è tutto. Vediamo se scalda, poi magari dopo prendiamo anche la termocamera. Sì, scalda, ecco perché l'hanno tolto, scotta. Niente, non si può fare nulla. La cosa strana che mi ha detto, persona che me l'ha dato, che faceva il bip di accensione e non lo fa più. Quindi è successo qualcosa quando hanno tolto quell'integrato. Non vorrei che chi ha fatto questa operazione ha guastato lui il micro. Scotta, non riesco a tenere sul dito. Te lo faccio vedere anche con la termocamera. Ecco, ancora caldo da prima che ancora non ho alimentato. Do tensione. Guarda, guarda. C'è anche, cos'è questo? Ah, l'Equador Prom in corto, il micro in corto, ovviamente qui dove c'è saldato il filo sta scaldando e qui non c'è più nulla da fare. Col micro in queste condizioni, vediamo la temperatura, 63. Quindi qui è successa la cosa peggiore che può succedere a un riparatore, il microcontrollore guasto. Però la cosa strana è quella che dicevo prima, che la persona che me l'ha dato diceva che non funzionava solo il display, cioè i tasti qui funzionavano, adesso invece non funziona più perché si è guastato il micro. Quindi il micro si è guastato dopo, l'ha guastato il riparatore. Io non so cosa hanno combinato, ma adesso è veramente irreparabile. Se prima era reparabile perché lo strumento funzionava, non andava solo il display, adesso c'è anche il micro guasto, più regolatore guasto e niente, richiudiamolo così e facciamo le conclusioni. Siamo giunti al termine di questo video, purtroppo con il microcontrollore guasto c'è poco da fare, non avendo il firmware originale, anche acquistandolo vergine non potremo inserire nessun programma funzionante. La cosa che non è chiara è perché prima che venisse inviato alla riparazione funzionava la tastiera e adesso non funziona più nulla, c'è il micro guasto. Probabilmente, secondo me, il microcontrollore si è guastato in un secondo momento tentando di fare la riparazione. Da uno strumento riparabile è diventato irreparabile. Peccato perché questo strumento probabilmente costa parecchi soldi. Per questo video è tutto, spero che ti sia stato utile e noi ci vediamo, sentiamo al prossimo video. Ciao!